No, il problema che volevo evidenziare è che gran parte del lavoro che viene fatto dalle donne in plebiscito 2013 e qui vorrei invitare la Claudia a uscire. Beh, ti supplico, perché sennò credo che sia solo maschi, non vorrei fare la figura del concilio. Le donne sono una parte fondamentale di questo movimento, quindi Claudia Bruni ti ringrazio di uscire. Sinceramente io non sono abituata a parlare, sono abituata a cantare, posso dirlo, però non posso cantare questa sera, è il mio mestiere, comunque non è il mio mestiere parlare. E in ogni caso diciamo che da quando io ho sentito, per me è stata una novità qualche tempo fa, e ormai avevo la mente proprio buia sulla situazione politica, cercavo di non vedere più niente, perché veramente per me votare, all'inizio non volevo votare, poi ho detto no Claudia, il dovere comunque, cioè non votare sarebbe stato proprio ancora peggio. Però poi quando ho conosciuto questa nuova realtà mi sono informata un attimo, io sono estremamente ignorante, ripeto, non so parlare a pro, comunque ho cominciato a capire tante cose e Cristiano mi ha fatto capire che questa realtà poteva dare una svolta a questa situazione. Io però sinceramente mi sto chiedendo effettivamente, perché perdonatemi, credo sia lecito, ho dei grossi dubbi ancora da risolvere, credo che sia umano, e mi chiedo ancora, per esempio una domanda mia, se abbiamo qualche certezza già dal popolo, perché alla fine è il popolo che decreta, che decide se veramente potremo fare questa cosa. E questo che mi assilla, che mi rode dentro, dico, ma capirà o si farà ancora prendere da questa italianità, diciamolo così, come avete sostenuto anche voi, no? Ed è questo che mi rode dentro praticamente, non è per dire, cioè questo è l'inizio di una bella battaglia, ma come andrà a finire? Capiranno il messaggio? Ecco, questo è tutto qua. Scusate. Beh, è chiaro che è una sfida, sarà la sfida della comunicazione da questo periodo in avanti fino al 16 febbraio che dovremo cogliere. Ma una cosa è certa, credo che nessuno in Veneto, nessun cittadino veneto, nessuna famiglia veneta sia contento della situazione in cui viviamo. C'è una consapevolezza dimostrata anche dai fatti delle ultime settimane, 2 settimane, c'è una consapevolezza condivisa che la vera utopia è pensare di andare avanti così. C'è ormai a livello generale, ma se voi andate nei bar, se andate negli ospedali, se andate nei luoghi di lavoro o nelle case, c'è una depressione, dico io, c'è una rabbia, c'è una mancanza totale di fiducia che ormai sta diventando quasi odio nei confronti dello Stato italiano e della classe politica italiana. Per cui io credo che nel momento in cui noi sapremo comunicare, e questa è la sfida che noi cogliamo, ma è anche una sfida che sappiamo ha questa base forte, cioè la gente vuole cambiare, la gente vuole un futuro, e allora noi dovremo saper comunicare bene che il futuro è semplicemente frutto della nostra capacità, della nostra volontà, perché noi sicuramente non abbiamo problemi, non abbiamo paura di affrontare le sfide della modernità, ma quello che non abbiamo capito che non siamo in grado di fare è di affrontarle con le mani legate dietro la schiena da uno Stato italiano che ci è nemico e che, come diceva Gianfranco, non si capisce quale colpa noi abbiamo per essere suoi prigionieri per metà della nostra vita e più. Domanda?